Movie Time ti fa entrare nel vivo del cinema, ti fa sentire come se fossi tu il protagonista del grande schermo. Ogni sabato dalle ore 16. Una finestra sul mondo, il mensile Tempi. E la linea torna ad Antonino Danna. Grazie Meneghino Volante. Allora, siete sempre sulle magiche onde di Radio Libertà. Questo è il nostro graditissimo colloquio con Emanuele Boffi, direttore di Tempi. Carissimo Emanuele, buongiorno, ben trovato. Buongiorno a te e a chi ci ascolta. Allora, intanto io ringrazio come sempre te e la vostra redazione perché siete gente che grazie a Dio scrive cose e le dice fuori dai denti e viva Dio, gente così dovrebbe campare più di 100 anni in ottima salute, specie in un paese conformista come questo qua. E a maggior ragione questa rivista Tempi in questo numero parte con un reportage del vostro Leone Grotti, che io ho avuto il piacere di avere in trasmissione da me a Zoom nel Drive Time, ecco, il quale ha scritto un reportage vero e proprio da levare letteralmente la pelle e l'anima a chi lo legge. Ce lo vuoi raccontare? Nigeria crocifissa, questa è la storia che avete in copertina. Sì, appunto come dicevi il nostro Leone Grotti è stato una decina di giorni in Nigeria ed è stato ospite, questa è anche la particolarità di questo reportage, di molti sacerdoti, vescovi che abitano sulla zona. Dico la particolarità perché appunto è un reportage proprio dal basso, no? Fatto per strada, adesso senza esagerare con la retorica, però Leone è stato proprio con le persone che hanno subito le persecuzioni per mano dei pastori fulani o di Boko Haram. Voi sapete che la Nigeria è un paese enorme, più grande della Francia e della Germania, un paese ricchissimo, il paese più ricco probabilmente dell'Africa, ed è il paese in cui si concentrano tutte le grandi contraddizioni di quel continente. Soprattutto noi abbiamo, diciamo così, raccontato la situazione dei cristiani, perché la Nigeria, non da oggi ma purtroppo ormai da tanti anni, è un paese dove la metà della popolazione è cristiana, ma questa metà della popolazione continua a subire persecuzioni per mano dei musulmani, in particolare dei musulmani jihadisti, quindi pastori fulani e Boko Haram. E Leone ha raccontato, ha intervistato, secondo me in maniera egregia, le persecuzioni che queste persone hanno subito. E qui bisogna un attimo dettagliare, nel senso che molti di loro gli hanno fatto vedere le loro case, cosa è successo, il fatto che i jihadisti sono entrati in casa, hanno bruciato le case, hanno ucciso padri, madri, vecchi, anche bambini, nella maniera più atroce possibile, non soltanto sparandoli ma anche uccidendoli ad esempio con il macete. E quindi c'è questo lungo racconto, noi abbiamo appunto titolato Nigeria crocifissa perché si tratta di una vera e propria crocifissione. Il numero dei cristiani nel mondo, il 90% sono perseguitati in Nigeria, questo per darvi l'idea di che cosa significhi abitare lì. E diciamo così c'è un paradosso nel paradosso, cioè che nonostante questa persecuzione tremenda, la Nigeria è un paese dove il cristianesimo è vivo. Quindi i seminari sono pieni, la gente molto spesso, pur subendo questi trattamenti, queste violenze, questi abusi, non abbandona la fede, anzi la rivendica e la fede cresce. Quindi noi abbiamo il paradosso, diciamo che c'è anche un'intervista che abbiamo fatto al vescovo Kaigama, lui fa notare proprio questo aspetto, cioè mentre in Occidente noi viviamo in una situazione tranquilla sostanzialmente, ma la fede cala. Lì dove la fede è perseguitata invece questa cresce, ci sono tanti bambini, funziona il catechismo, ci sono tante vocazioni come dicevo e ci sono alcune storie, Leone ne ha raccontate in particolare una
tremenda di una ragazza che è stata rapita da questi jihadisti di Boko Haram. Rapita vuol dire, dovete immaginare le cose peggiori possibili, cioè queste ragazze, ci sono i jihadisti che entrano nei villaggi, vengono prese, portate via dalle loro famiglie, vengono portate nei boschi, qui subiscono violenze, abusi, diventano sostanzialmente delle schiavi sessuali. I jihadisti dicono loro che smetteranno di violentarle solo se loro si convertiranno, e ovviamente alcune di loro, immaginate la situazione, si convertono, ma ce ne sono altre che non lo fanno e quindi vengono messe incarcerate, violentate sostanzialmente ogni giorno, e una di esse, che ha incontrato Leone, è riuscita a scappare, ma dopo una fuga, diciamo così, veramente avventurosa, per lei si è aperta un'altra tragedia, nel senso che molto spesso queste ragazze ritornate nei villaggi non vengono più riconosciute dalle famiglie. Da un lato perché appunto sono state, diciamo così, infettate, e dall'altro perché c'è il grandissimo timore che in realtà che loro non siano sincere, che in realtà siano state mandate dai jihadisti per compiere altri attentati. Quindi queste ragazze subiscono una doppia violenza, la prima dei jihadisti e la seconda quella della solitudine. E a questo punto soltanto alcune di loro, ci sono soltanto alcune associazioni che si occupano di loro. Immaginate anche il travaglio psicologico stiamo parlando di ragazzi di 16-17 anni, cioè di bambine o ragazzi di teenager sostanzialmente, che vivono questo secondo grandissimo travaglio, calvario di ricostruzione di sé, della propria personalità, della propria vita. E insomma, questo è un po' il racconto che il nostro Leone Grotti ai tempi propone ai suoi lettori. Ecco, e io credo che sia un racconto quanto mai in grado di toccare le anime. Credo non sia necessario essere credenti per apprezzare questo lavoro e soprattutto per condividere in fondo un pensiero che è dal sangue dei martiri che germogliano i nuovi santi. Lo era nelle arene romane, lo è ancora oggi per le strade della Nigeria. Insomma, è qualcosa che proprio appartiene alla religione cristiana, al cattolicesimo. L'essere perseguitati, dare generosamente la propria vita, la martiria, la testimonianza appunto, e poi da questo la nascita o la rinascita della fede, Emanuele. Quindi grazie ancora per il coraggio di questo report. Poi c'è una cosa che mi permetto di sottoporre agli ascoltatori, perché io ho avuto modo non di conoscerlo di persona, ma comunque in qualche modo indirettamente averci a che fare. Ricordo con affetto Luigi Amicone, e voi il 16-18 giugno a Caorle terrete il premio, la seconda edizione del premio Luigi Amicone. Ci saranno Mantovano, Tamaro, Camisasca, Gaggi, Osho, Maddalena, Liao, Iwu. Ci puoi raccontare un po' questo premio, per favore? Sì, è un premio che è nato l'anno scorso, quest'anno siamo alla seconda edizione. Tu hai citato appunto gli ospiti che saranno presenti a questo premio, che è fatto anche da una serie di incontri. I temi sono quelli ovviamente legati all'attualità, ma sempre con lo stile di tempi, quindi cercando di dare sempre anche un approfondimento. Quindi con Mantovano parleremo sicuramente di politica, ma chi conosce Mantovano sa che è anche un uomo di cultura, che sa andare anche al di là della cronaca spicciola. Così come con Susanna Tamaro e con Monsignor Camisasca tenteremo di fare la stessa cosa, con un ragionamento sulla libertà, e invece con gli altri ospiti di ragionare sulla questione dell'intelligenza artificiale, quindi cosa è vero e cosa è falso. Da ultimo c'è questo scrittore Liao Jiwu, che è uno scrittore cinese scappato dalla Cina perché è, diciamo, troppo libero, quindi che non sottostà, diciamo, al dettato del regime. E tutto questo è dedicato a Luigi Amicone, cioè quella è anche l'occasione per dare il premio Luigi Amicone, che noi diamo a giornalisti o intellettuali o persone che, così come Luigi,
si cercano, tentano, sono libere dentro un'informazione che noi riteniamo molto omologata, anche da un certo punto di vista molto noiosa, nel senso che ripete sempre le stesse cose. E invece c'è bisogno di spazi di libertà, e siccome la libertà non è un concetto astratto ma cammina sempre sulle gambe degli uomini, bisogna indicare anche quelle persone che hanno questo coraggio. Il tentativo del nostro premio Luigi Amicone è esattamente questo, cioè di indicare persone che non si mettono dentro nella corrente, nel mainstream che seguono tutti, ma hanno il coraggio un po', diciamo così, di alzare la testa e dire qualcosa di diverso. Emanuele, meglio non si sarebbe potuto dire e mi fa molto piacere che tu lo abbia detto. Allora, grazie, come sempre, ci ritroviamo il 18 maggio, sempre alle 9:15, va bene? Grazie a voi, un saluto a tutti, buona giornata. E buon lavoro agli amici di Tempi, andate su www.tempi.it e abbonatevi che non guasta. A tra poco, qui Parlamento. Avete ascoltato la rassegna stampa.